Un saluto da Heavy Metal Even. Oggi ci occupiamo di quelle che per noi sono altre 10 tracce tra le più diaboliche e maligne mai prodotte in ambito metal. Circa un anno fa, nel marzo del 2023, abbiamo pubblicato qui sul canale una classifica su quelle che, nella nostra opinione, erano le canzoni metal più malvagie di sempre. Se ti interessa, la trovi qua su. Come avevamo già annunciato in quel video, era impossibile racchiudere l'argomento metal malefico in giusto 10 punti. Per questo, eccoci oggi ad aggiungere al computo un'altra decina di brani, quelli che, secondo noi, pur non essendo tra i più diabolici di sempre, sono comunque notevoli sotto questo punto di vista, per sonorità, testi o atmosfere, o anche tutte e tre. Visto che il succo della top 10 è più o meno tutto qui, inutile dilungarci oltre. Prima di iniziare con l'analisi passiamo quindi al solito disclaimer. Se hai fretta o non hai voglia di seguire il video punto per punto, abbiamo messo a disposizione la solita playlist accessoria con 10 brani scelti per questa classifica. Come al solito puoi trovarla qui in alto, a destra, in descrizione e alla fine del video. Detto questo, andiamo a tuffarci di nuovo in quanto di più turpe e crudele il metal abbia prodotto nel corso della sua storia. Per cominciare subito in maniera lugubre, abbiamo optato per un classico del death metal, Chopped in Half degli Obituary. Forse non è neppure il brano più macabro della band floridiana, che in carriera ha prodotto tonnellate di canzoni centrate sul puro tetro marciume sonoro. Tuttavia i toni di questa sono davvero fuori scala, in special modo nei rallentamenti, inquietanti come pochi. Ma anche il resto non scherza, per un episodio che si trova molto a suo agio in una classifica come questa. Ma chi l'ha detto che per creare qualcosa di oscuro e graffiante siano necessari suoni estremi? C'è anche chi ci riesce senza, come i Death SS con Horrible Eyes, in nona posizione. A livello stilistico parliamo di heavy metal classico con influenze trash, ma niente di più. Eppure questo brano riesce lo stesso a essere sulfureo, infernale, anche oltre l'orrore che le atmosfere del gruppo nostrano evocano. Non serve molto altro che un riff incattivito, la voce graffiante di Steve Sylvester e qualche altro effetto ben piazzato per rendere tutto malevolo al punto giusto. Anche l'ottava posizione vede una canzone un po' particolare, Shatter dei Triptychon. Per lunghi tratti è lenta e anche piuttosto melodica, con persino lievi voci femminili accanto a quella arcigna di Tom G. Warrior. Ma tra il riff doom di base, pesante, di cattiveria assoluta, e i tanti sussurri, l'effetto di cupezza è dilatato ma fortissimo, demoniaco, tagliente. Forse la sua malvagità ricercata è diversa da quelle delle altre tracce qui, ma rimane innegabile. Il settimo posto è quindi appannaggio degli Entombed con la loro Drone. Tra i pezzi più feroci dell'esordio Left Hand Path, punta molto sul suono ribassato in stile svedese per apparire il più maledetta e orrorifica possibile, aiutata da riff e melodie studiati proprio allo scopo. Il risultato può contare su tanto impatto, ma anche su tanta atmosfera. È questo che la rende tanto crudele, tanto truce, che forse la metà della classifica le sta addirittura stretta. Per la sesta piazza continuiamo col stesso genere, seppur stavolta dobbiamo attraversare l'Atlantico e tornare qualche anno indietro. Del resto, Sacrificial dei Death è lontana da ciò che i floridiani diventeranno in futuro. Mostra in compenso un impatto diretto, tanta oscurità e tanta malvagità, a livelli cui non sempre i gruppi death metal, anche ben più brutali di così, riescono a raggiungere. I passaggi straordinari in tal senso sono quelli più lenti, ma anche le fughe riescono ad avere un impatto macabro assoluto, rendendolo un gioiellino degli inizi del suo genere. Il filotto death metal si conclude qui con un altro gruppo classico della Florida. Per il quinto posto abbiamo scelto i Dayside e la loro Confessional Rape. A questo brano si applica alla perfezione il discorso già fatto per i Death, se non fosse che questo caso è persino più spaventoso e feroce. Tutto contribuisce a questo effetto, dal suono roboante e ribassato delle chitarre al growl di Glenn Benton, passando per un testo molto caustico, turpe e per una struttura musicale che lo accompagna a dovere. In poche parole, un frammento di malvagità particolarmente distruttivo. Ai piedi del podio si trova quella che non sarà la canzone più diabolica di tutti i tempi, ma in compenso è forse il primo tentativo di portare sonorità demoniache in maniera autentica e pensata nel metal. Parliamo ovviamente di Countess Bathory dei Venom. Per certi versi, rispetto a tante altre qui in lista, può apparire ingenua e da un certo punto di vista lo è effettivamente. Guardando un po' ai riff più classici e heavy metal, si può anche pensarla come la classica canzone New Wave of British Heavy Metal.
ma il suo giro principale resta di una cattiveria e un impatto assoluto anche oggi. Di conseguenza, non inserirla in una classifica del genere sarebbe stato un delitto. In un podio dominato per 2/3 dal black metal, il Death riesce a occupare lo stesso il gradino più basso, con un gruppo meno conosciuto degli altri in classifica, seppur non sia neppure il massimo dell'underground. Stiamo parlando degli americani Vestum e della loro Hole Below. Il loro death metal dalle forti influenze doom è malsano, abissale e ben si sposa coi testi che si basano spesso su argomenti di sessualità patologica. Lo si sente bene in questo brano, davvero malato, allucinato nella sua profonda oscurità. Non sarà all'altezza della fama delle altre band in lista, ma in quanto a cattiveria ha ben poco da invidiare alla maggior parte di loro. Passando al secondo posto, deviamo da una lentezza apocalittica alla frenesia più totale, grazie ai Marduk e alla loro Bloodtone. Definirla feroce è un eufemismo. Ogni elemento si rivela sempre oscuro e tagliente come un rasoio, con un'aurea di malignità che legge ovunque. Anche il testo fa parte del fascino nero del tutto, tra il satanismo comune a tanti altri pezzi in classifica e la guerra che invece è un male ben più concreto e reale. E anche questo che ci ha convinto a sceglierla, nonostante nella discografia degli svedesi si potesse andare a pescare tanto altro adatto alla classifica. Finora siamo riusciti a non riprendere neppure un gruppo rispetto alla top 10 di cui questa è il seguito. Tuttavia per il gradino più alto del podio non è stato possibile fare altrettanto. Sarà che questa band è una delle più diaboliche di tutti i tempi, forse la più diabolica in assoluto. Sta di fatto che per noi, tra queste nuove 10 canzoni malvagie, la più diabolica è Freezing Moon dei Mayhem. Se è vero che Chainsaw Gut Fuck è stata per noi la canzone più malvagia di tutti, il gruppo norvegese, di brani che richiamano il male puro, ne hanno incisi parecchi. E questa è una delle loro apici. I momenti più d'impatto e feroci già evocano una malignità unica. Non parliamo poi di quelli più rallentati, di un gelo penetrante, valorizzato dai rantoli di Attila Xihar. Il risultato sono 6 minuti di male puro che non potevano finire altrove che in testa a questa nuova classifica. Per oggi abbiamo finito. Sei d'accordo con le nostre scelte? Oppure avresti preferito altri pezzi tra quelli che si distinguono per malvagità? Facci conoscere la tua opinione nei commenti. In ogni caso, se il video ti è piaciuto ti invitiamo a mettere like, a condividerlo e ad ascoltare la playlist dedicata. Puoi anche iscriverti al nostro canale e a cliccare sulla campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i video che pubblichiamo ogni settimana. Infine seguici su Instagram, Facebook e Pinterest. I link sono qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!